Sira, ho qualcosa da dire! Quarti dei leoni sempre al fianco delle terre del franco! Ah ah ah! Sorpresa! Dwendekipoko! Madre, ho paura! Una quarta dei leoni con un solo leone? Perfetto! Tenete duro, leoni mie! Questo ridicolo gruppo di animali è un davvero iniforità numerica! Non importa, Sira! Forza, Kion! Usa il ruggito! Io... io non posso! E così c'è scarico verso il ruggito? Io ho stato contro i leoni! Pfff! Non è perso c'è il perso! Io l'ho stato per il male! Ricordi di pentitifichi? Sì, hai ragione! No! Non è vero! Consco il poeta del ruggito! Ascoltami, Kion! Oh, ho ascolto molto! Ora mi ascolti! Fin ci sono chi non sei benvenuto nelle terre del franco! Oh, nelle terre del nessuno! Non lo farai! Eravamo leoni! Mamma, mamma! Aspettami! Dove siamo? La nostra nuova casa!